Sono un vecchio tecnico, 75, alleno dal 73. 75 anni, alleno dal 73. Ben contento di partecipare a questa tavola rotonda. Mi mancavano, dopo averne passate tante in quel di Schio con il maestro Falco, con i tecnici del Trentino, della Slovenia, dell'allora Jugoslavia. Vabbè, stasera avevo tutta un'idea particolare, poi visto anche il tono del primo intervento di Francesco Ugagliati, cambio un po' versione. Allora, le mie esperienze, innanzitutto vivo a Rovigo e alleno a Rovigo, città purtroppo depressa, sia come quantità che qualità, cioè la qualità li hanno sempre avute i rodigini, manca sempre una società faro che possa riunire, li ho avuti nei vari tempi. Ho avuto un eccellente ostacolista, Geremia, lui nato nel 75, 22 anni, correva in 14,42, poi è stato fermato per un QT lungo al cuore. Quindi le mie esperienze a livello di ostacolista purtroppo si fermano a quel livello là. Alleno ancora qualche giovane di belle speranze, sperando di trovare la tecnica che aveva questo giovane Geremia, che aveva un differenziale incredibile perché correva i 100 in 11,3, quindi immaginiamo che razza di capacità tecnica aveva sull'ostacolo. Poi ho avuto una serie di velocisti fino a quando alla fine degli anni 90 o 80, non mi ricordo, va bene. Ho trovato 3 velocisti con partenze, diciamo, pessime, nel senso valevano dall'11,2 al 10,8, che sono scesi abbondantemente fino a raggiungere 10,51, 10,60, 10,61, e partecipando 2 di questi ai campionati italiani nelle finali unici non militari. Parto dagli allenamenti che facevo con questi, dopo delle esperienze maturate. Questi facevano 5 allenamenti di palestra in cui consumavano tutti i pesi, cioè li occupavano. Sentivo proteste del proprietario perché occupavano pesi da tutte le parti. 5 allenamenti in palestra, 1 in salita e la domenica liberi. E questo lavoro è stato 5 in palestra e 1 in salita, poi con allunghi quando si tornava in campo. Questi lavori sono stati mantenuti per diversi mesi, grave disagio per venirne fuori, e poi alla fine sono sfociati in grandissimi risultati. Ma mi sono accorto che questa azione della forza esasperata andava bene solo per i grandi. Non ho ripetuto assolutamente queste esperienze sui ragazzi giovani, anzi sui ragazzi giovani da un po' di anni ho cambiato radicalmente impostazione. E vengo appunto al momento di questo mio piccolo intervento in cui spiego più o meno, o almeno mi permetto di dire spiego o illustro gli elementi che costituiscono per me adesso, dopo tutto un percorso che ho fatto sui ragazzi giovani. Parliamo dei cadetti e allievi. I tempi di allenamento, sapete benissimo che i ragazzi più di 2 ore non possono permettersi per problemi di studio eccetera. Loro vengono in campo, fanno un leggero riscaldamento in cui viene, questo è il discorso di Francesco, puntualizzata la tecnica di corsa, soprattutto nella fase di riscaldamento. L'uso esasperato del piede, non permetto che mettano il tallone per terra, che siano tutti, che siano velocisti, lanciatori eccetera. Quindi azione rimbalzante del piede. Faccio stretching per quello che possiamo permetterci, perché lavoriamo a volte sotto zero, però almeno in quelle condizioni riesco a valutare se i ragazzi hanno dei problemi o meno. Con lo stretching bene o male si riesce a fare. Si parte sulla forza generale, almeno dei preatletici di cui siamo anche bravi, e poi a seconda dello stato dell'atleta o anche del periodo facciamo tutta una routine di esercizi a corpo libero
e per quanto riguarda la parte delle gambe in appoggio monopodalico. Poi mi concentro molto sui muscoli della propulsione, quindi molto lavoro dei gemelli e anche di posturazione, soprattutto la parte del gluteo. Il gluteo per me è diventato una fissazione da quando ho avuto la fortuna di parlare con l'allenatore fisico di Maurice Béjart, coreografo di danza classica, che mi ha spiegato tutti in particolare le necessità per i danzatori di avere dei glutei fortissimi e ben sostenuti. E questo me l'ha trasmesso e in effetti vedo molti meno infortuni, ho appena le piccole contratture. Glutei che pian piano si formano, soprattutto nei maschi, nelle donne è un po' più difficile perché però c'è un lavoro esasperato e anche continuo. Quando capita cominciamo a fare gli allenamenti, chiamiamoli così, di forza, e io ho smesso di mettere bilancieri né dietro le spalle né sul davanti. Faccio applicare perché imparino gli esercizi dei powerlifter, girata e strappo. A livello, diciamo, di didattica sono stato molto puntuale, i ragazzi mi seguono e imparano molto bene. Vedo anche i cadetti giovanissimi eseguire le girate e lo strappo in maniera impeccabile. Abbiamo solo dei problemi quando si sale un pochettino, problemi sui polsi, e questo è un cruccio che dovrò risolvere. Per il resto, ripeto, vedo che i ragazzi rispondono molto bene alle sollecitazioni e intervistandoli loro dicono che si sentono molto carichi dopo aver effettuato questi lavori di powerlifter. Subito dopo andiamo a fare, parlo soprattutto dei velocisti, azioni di corsa. Innanzitutto partiamo con degli allunghi, poi varie esercitazioni di accelerazioni. Le accelerazioni non mancano mai durante l'allenamento. Chiaramente esercitazioni per ora semplici, partenza a piedi pari, avanti e indietro, partenza 3 appoggi, e quando capita rifacciamo anche i blocchi già in questo periodo qua, anche se loro, i cadetti, non hanno grandi indoor. Tutto questo poi è seguito da una serie di allunghi in cui si puntualizza l'aspetto tecnico, il piede che deve chiudersi alla caviglia per creare un prestiramento, e soprattutto la parte di recupero dell'arto, che non deve essere permesso il rilascio a sé stante. Molti lavori per i piedi, sia statici che dinamici, e questa pratica di allunghi curando la tecnica è portata avanti per diversi minuti, allunghi che variano da 50, 60, 80 metri, eccetera. Entrando poi nel corpo dell'allenamento, su questi ragazzi mi concentro moltissimo sulla parte della potenza aerobica, cioè facciamo per ora e poi manteniamo ancora lo sprint quando sarà il momento, ma in questo periodo faccio lavorare i velocisti quasi come i mezzofondisti, con distanze chiaramente più brevi, però devono abituarsi a questa corsa decontratta lunga, partendo da distanze più brevi per man mano salire fino ai 600, fino agli 800 metri. Un'ultima puntualizzazione: inserisco, per abituare questi ragazzi agli sforzi, diciamo, di corsa continua, un lavoro che io chiamo interval sprint, mutuato purtroppo devo dirlo, da Arthur Lydiard. E lui effettuava fino anche a 3000 metri di lavori in cui c'era 50 di sprint e 50 di rilassamento. Pratica molto difficile da eseguire, ma io sto partendo, sono già 2 anni, da 200 metri in interval sprint, per poi passare ai 400, 600, 800, 1000, 1200 e spero ancora di continuare. Dopo questo lavoro di interval sprint passerò alla potenza aerobica continua. Questo, tutto un ciclo durante l'anno, chiaramente con le dovute periodizzazioni in cui i ragazzi forzano, si va sull'intensità.
Diciamo che l'intensità non manca in tutte queste esercitazioni, quindi viene mantenuta con una certa intensità durante tutto l'anno. La forza, quella degli esercizi dei powerlifter, rimane per tutto l'anno, con dei richiami continui, sia in fase resistente sia in fase, diciamo, di dinamica massima. Per ora penso di aver finito. Grazie a Vito, ha toccato, possiamo dire, quasi tutti gli aspetti dell'allenamento giovanile. Una cosa molto importante che mi ha colpito l'uso elastico del piede nel riscaldamento, cosa che è, diciamo, che è in uso agli allenatori di tanti anni fa, cosa utilissima da sviluppare, che si vede poco diciamo, oggigiorno, dove il riscaldamento è lasciato e abbandonato a una corsa, diciamo, naturale, e questo invece non è corretto. Poi ha toccato molto bene gli aspetti del potenziamento muscolare, della resistenza e del potenziamento muscolare legato alla tecnica e legato alla velocità, che sono i due cardini fondamentali dell'allenamento giovanile, dove chiaramente non è il caso di utilizzare le prove lattacite, quindi i due, diciamo, poli formatori sono la velocità e la potenza aerobica, e poi mano a mano che l'età cresce chiaramente il lavoro lattacito, se parliamo di quattrocentisti o di duecentisti oppure di velocisti che possono arrivare anche fino all'8, diventa poi, no, uno dei punti più importanti, non in maniera eccessiva come è stato poi fatto negli ultimi anni. Secondo me con il lavoro di velocità e con il lavoro di potenza aerobica, senza esagerare con i lavori lattaciti, si può lo stesso giungere a buoni risultati anche nei 400 metri.